Sulla strada fatta di pietre grigie che porta fino alla chiesa di San Pietro di Castello, una pietra bianca non lascia indifferenti. Questo era il luogo preciso dove il doge si fermava quando veniva ad incontrare il patriarca di Venezia. Fino al 1807 la cattedrale di Venezia non era San Marco, come alcuni possono pensare, ma era la chiesa di San Pietro di Castello. Ecco che questa pietra era un vero e proprio compromesso. Serviva ad evitare al doge l'umiliazione di arrivare fino alla soglia della porta e al patriarca l'umiliazione di ricevere il doge sulla riva. Questa pietra bianca possiamo dire che salvava l'onore di entrambi.